La prima conferma è arrivata da un messaggio WhatsApp a rispondere alla domanda "Stai bene?" al posto di Artyom, un altro soldato che annuncia la morte del 21enne di Tribano. Artyom Naliato era tornato nel suo paese d'origine, l'Ucraina, ad inizio giugno per combattere l'esercito russo. Stava completando l'addestramento e proprio in un campo di addestramento di Kiev è morto sotto un bombardamento russo. Artyom Naliato, 21 anni, era cresciuto a Tribano, era stato adottato all'età di 9 anni, da qualche anno si era trasferito a Conselve a casa di un'amica, faceva l'operaio per una ditta del Vicentino, ma da quando era scoppiata la guerra nel suo paese natale, dentro di sé aveva sempre sentito il desiderio di ritornare e così un mese fa era partito come volontario. La seconda conferma della morte di Artyom Naliato arriva anche dal sindaco di Tribano, Massimo Cavazzana. Ci stringiamo con affetto e dolore attorno alla famiglia che lo ha accolto e cresciuto con amore, ha scritto Cavazzana su Facebook. È stato un duro colpo per la nostra comunità. Tioma lo conosciamo da quando è venuto da noi, che aveva 12 anni. Naturalmente facciamo le condoglianze alla famiglia, ma soprattutto non possiamo dimenticare che un ragazzo di 21 anni portava nel cuore, la libertà per la sua comunità. E quello che l'ha portato in Ucraina è sicuramente la vicinanza al fratello e la voglia di rendere l'Ucraina libera. La morte del giovane risalirebbe a lunedì scorso, quando il centro di addestramento di Kiev dove si trovava è stato bombardato dai russi.